La libertà de pensiero, poesia de Trilus. Un gatto bianco che era presidente del circolo del libero pensiero sentì che un gatto nero, libero pensatore come lui, gli faceva la critica riguardo alla politica che era contraria agli principi sui. «Giacché non vadi agli fattacci tuoi», gli disse il gatto bianco inviperito, «rassegnerai le prove di missione e uscirai dalle file del partito, che qui la puoi pensare liberamente, come te pare a te ma a condizione che t'associa all'idea del presidente e alle proposte della commissione». «È vero, torto, agito malamente», rispose il gatto nero, «e per restar nel libero pensiero da vela volta non pensò più niente».